Sono Armando Donazzan, siamo in Bassano del Grappa, sono presidente di Orange One, azienda che opera nel settore elettromeccanico. Produciamo motori elettrici, componenti in alluminio per il settore automotive e minuterie metalliche. La mia storia di imprenditore incomincia nel 1998 con l'acquisizione delle quote dell'azienda di famiglia e questo per poter sviluppare quello che era il mio sogno di creare Orange One. Partendo da 3 milioni di euro di fatturato, oggi siamo arrivati a 150 milioni, 14 società, 1000 dipendenti e una scuderia di racing. Tutto questo è venuto passando attraverso la crisi economica degli ultimi anni, che per me è stata una vera opportunità di crescita. Dal 2008 12 nuove società sono entrate a far parte del gruppo Orange One. Ciò che mi motiva non è il denaro, ma cercare di fare qualcosa che rimanga indelebile. Il sistema bancario ha avuto un ruolo importante per la crescita di Orange One. Devo però dire che negli ultimi anni si è notevolmente modificato e alcune banche si sono allontanate dalla vera economia del fare. Friuladria è diversa. La mia relazione con Crédit Agricole Friuladria è incominciata 3 anni fa perché ho trovato delle persone che con grande serietà mi hanno accolto ed ascoltato. E nel tempo la collaborazione si è estesa al network nazionale e internazionale di Crédit Agricole. Conoscendo la solidità e l'ambizione di questa banca e per dimostrare che anch'io credo in loro, ho deciso di diventare socio. Come socio penso che per la nostra banca sia centrale la relazione con la persona, tanto quanto la valutazione che viene data sul bilancio aziendale. Mi piacerebbe che ci fosse un vero e proprio rating sull'imprenditore e sulla capacità di gestire il rischio di business. Il futuro lo voglio vedere con positività, tutto è possibile. Un esempio, la nostra squadra corse porterà la regione Veneto in tutta Europa e questo grazie anche a Crédit Agricole Friuladria. Friuladria è un partner di valore perché come noi crede nello sviluppo del Nord-Est e lavoriamo entrambi con tanta passione.